mare di ulivi dolenti sotto un cielo stellato. Sì, Bitonto è proprio questa, l'incanto smeraldino del verde sotto una volta nera d'inchiostro. E sono i colori del nostro cuore, quelli del Bitonto Calcio che compiono 100 anni in questo 2021, si spera migliore del suo predecessore. Un secolo di sparute per questo festose gioie e di mestizie più frequenti, di splendori e miserie, di gloria e scorni, di meraviglie e tristezze. È la maglia per la quale i nostri eroi hanno sputato l'anima in campo e i tifosi hanno cantato inni e sentito palpitare nel petto qualcosa che somigliava all'amore. Insomma, un vessillo che racconta una storia stupenda. Da quella con le bande larghe, in verticale, del primo mitico pedatore, a quella più simile a quella odierna della Serenissima di Michele Dacciò. Quella bianca col nero verde custodito in una striscia diagonale dei 40 anni, vestita da un imberbe Pinuccio De Michele che già aveva negli occhi e nelle gambe i suoi 1000 voli sulla fascia. Quella slavata di nostalgia con i polsini scuri e il numero 3 stampigliato sulla schiena di Tonino Sblendorio, ancora ragazzino, il giorno dell'esordio. Quella con le strisce in orizzontale indossata con fierezza dai campioni che fecero l'impresa dalla quarta serie, lo stiloso Alberto Perrini e il geometrico Mario Licino fra loro, mentre tutta scura era la casacca del portiere Giovanni Di Mundo col pizzetto risorgimentale. Poi vennero le strisce ancora più strette con Lello Aruano, Nicola Vitale e Nicola D'Aucelli, e il verde più deciso e il bandone nero orizzontale più grande con Luigi Marrone, Paolo Catucci, Michele Marinelli e il gladiatore Nanuccio Naglieri, indimenticato. E poi furono persino le maglie in raso sberluccicanti o con i rigori fantasiosi ma sempre rispettosi della secolare bicromia, fino all'ultima, la più bella di tutte, la maglia del centenario con i leoni rampanti che rappresentano popolo e nobiltà in difesa della pianta cara d'Atena e con l'accetto antico che è anche eterno fascino.